Tenebre, benedite il Signore, folgori e nubi, benedite il Signore, figli dell'uomo, benedite il Signore, santi del cielo, benedite il Signore, benediciamo il Signore, a Lui onore e gloria nei secoli. Preghiamo. Sì, benedetto Dio Padre Onnipotente, tu in principio hai creato la luce e hai acceso nell'uomo, fatta a tua immagine, la scintilla del tuo amore. Con una colonna luminosa hai guidato il tuo popolo errante nel deserto, verso la terra promessa. Hai mandato il tuo Figlio a portare delle nostre tenebre l'ardente luce della verità e della grazia, e dopo la sua gloriosa ascensione hai effuso la fiamma del tuo Spirito sulla Chiesa nascente. Benedici questo fuoco che nella festa di Sant'Antonio abate e fa divampare nei nostri cuori l'incendio della tua carità. Noi te lo chiediamo, per Cristo nostro Signore. Sì, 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 sì.